Signore, la chiamavo anche perché è arrivato un fax dalla terra Dalla terra? Sì E che dice? Dice che sono scoppiate altre nuove guerre E non è possibile! Non è possibile! Questi esseri umani sono veramente dei pazzi Siete dei folli Sia calmo Degli inetti Non si arrabbi, stia calmo Ma come non si arrabbi? Ma io vi metto in mano il paradiso E voi me lo trasformate in un inferno Signore, stia calmo, non si arrabbi Questi sono capaci solo di chiedere i favori E Dio aiutami di qua E aiutami di là E fammi la grazia di giù E fammi la grazia di su A parte che c'è uno che mi richiama e mi dice Oh grazie principale, tutto a posto Sia calmo No, basta! Prendi foglie e penne e scrivi Cosa? Che oggi io farò un nuovo mondo Bello, un nuovo mondo? Un nuovo mondo, sì Un nuovo mondo Un nuovo mondo Un mondo più bello Un mondo più grande Ecco sì Un mondo più grande Un iper mondo Un iper mondo A Gabriele E che faccio? C'è il supermercato, Gabriele? No No, faccio mondo convenienza, mo E dai, no E qua che facciamo? A Davideva Mangiano la mela oggi A cominciano a pagare 2020 Scusa No, un mondo più bello Un mondo solare, ecco Un mondo dove regnerà sempre il sole Sempre il sole 24 ore su 24 Sì Saranno tutti belli Abbronzati Scusi, non pioverà mai? Sì, due volte a settimana Il clima sarà già stabilito E chi vorrà fare il meteorologo? Devo andare a lavorare Il meteorologo deve andare a lavorare Ma perché, scusi? Ma perché? Che ha un lavoro il meteorologo? Ma certo che ha un lavoro Ma quale lavoro? Sti cialtroni mi hanno riempito l'universo di satelliti Per dire che cosa? Buonasera Probabili piogge Probabili piogge Temetevi di quante gocce scendono sulla terra, bello Improvvisi rovesci temporaleschi Improvvisi rovesci temporaleschi Che vuol dire improvvisi? Hai mai visto una nuvola che arriva a 250 km orari? Sgrulla e se ne va Oh! Il meteorologo deve andare a lavoro Anche perché per colpa dei sti cialtroni Io dormo di media due o tre ore a notte Come mai? Perché in principio ero io che decidevo Se c'era il sole, la pioggia, la grandine Mi ricordo L'essere umano si alzava e diceva Vedi oggi il Signore mi ha regalato il sole, la pioggia Adesso no Gli esseri umani vogliono sapere il clima Già dalla sera prima E quindi? E quindi io tutte le sere me lo metto sul divano E aspetto il meteo dei due o due e mezza di notte Poi ai quattro me arzo E monto quello che hanno deciso loro Signore, ma ogni tanto le previsioni si sbagliano Eh, scusami Signore, ma ogni tanto però le previsioni si sbagliano E io ogni tanto mi abbiocco, Gabriele, scusa Io pure c'è la mia, ne che posso fare stravizi Scusami Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti